A posto Andiamo Dai che fallo Mi sono passato l'atterraggio Mi sparo a andare sopra Raga Raga Sono cheater questi Raga Cheater Raga No raga Sono cheater Ho la clip No questi sono veramente Non lo dico perché mi hanno ucciso Sono veramente cheater Mi hanno preso tutti i head Nella macchina E sta facendo anche wallbang Perché stava puntando uno che ha